È una follia, cioè non ci si può non arrabbiare di fronte a una cosa del genere. Hanno trattato il Veneto e ancora di più il comune di Roccapietro veramente come una pezza da pavimento, insomma. La rabbia del sindaco di Roccapietro è quella di tutta la montagna bellunese. Roccapietro è il comune che ha visto ridefiniti gli spazi con la confinante Canazei e la perdita veneta della Marmolada. Un blitz in piena regola secondo il primo cittadino perché quel decreto dell'Agenzia del Territorio di Roma è datato 24 maggio in pieno stallo di governo. Ho capito tutto, ma anche la modalità con la quale il 24 maggio è stato firmato quel decreto e comunicato in via ufficiale alla provincia di Trento e solo per conoscenza alla regione Veneto e al comune di Roccapietro e nemmeno una riga, mi sembra una modalità alquanto scandalosa a livello amministrativo. Il comune seguirà la regione nella battaglia legale e nel ricorso, ma secondo il sindaco bisognerebbe andare oltre un atto amministrativo e porsi diversi interrogativi. Portata avanti la cosa, cioè si poteva fare, il dirigente poteva fare una cosa del genere, è stata una cosa unilaterale, la linea di confine chi è che gliel'ha data? Gliel'ha data Trento. Una mossa che porta chiari benefici economici al Trentino. Il confine prima, perlomeno quello della linea dell'Aigalan, lasciava alle nostre funivie a monte anche una certa pertinenza fuori dalle stazioni di arrivo, quindi Serauta e Punta Rocca. Questo permetteva sia un certo movimento, una certa possibilità di gestione delle funivie stesse e purtroppo per la parte trentina era un grosso impedimento al fatto che vogliono arrivare su anche dalla parte trentina della Marmolada con degli impianti funiviari. Ma che avrà una conseguenza pesante per la Marmolada. Se questo accade, la Marmolada esce dal patrimonio mondiale dell'umanità UNESCO, quindi, questo ce l'hanno già detto, la Marmolada è entrata nell'UNESCO già con difficoltà per la presenza delle nostre funivie, se dovessero esserci eventualmente anche dall'altra parte degli impianti di risalita ulteriori, la Marmolada esce dal patrimonio mondiale dell'umanità.